Torna a vincere il Baveno che supera per 2-0 il Pavalolo. Il primo sussulto del match al sesto, la girata di Ado, viene deviata in calcia d'angolo da Catania. Occasionissima per il Pavalolo al quarto d'ora. Bonino lancia letta da Niedi, Chiodi con i piedi respinge. Sul ribaltamento di fronte, Luca Cabrini dal limite, palla alta sopra la traversa. Un minuto dopo, punizione di Menaglio per la terza di Ado che manda alto al quarantesimo. Cross dalla terza di guida, Catania in qualche modo la tocca impedendo così la deviazione vincente ad Ado. Nella ripresa, dopo due minuti, Cross di Fabio Cabrini per Ado che allunga per Moia che in girata non riesce a trovare la porta. Continua il fossile del Baveno, Cross di Damaglio, terza di Ado, Catania si allunga e le spinge. Il gol è nell'aria ed arriva puntuale al minuto numero 7. Il tiro di guida inganna Catania che la devia sulla traversa prima che Luca Cabrini ribadisca in rete il vantaggio dei Boromaici. Al ventesimo, tiro Cross di Ado, Catania si rifugia in calcio all'angolo. Un minuto dopo, punizione a due in aria del Pavololo, gli ospiti riescono a salvarsi sulla battuta a rete di Ado. A dieci dalla fine, cioccolatino di Luca Cabrini per Ado che tu per tu con Catania, calcia a lato. Al trentanovesimo il Baveno chiude i conti, Ado per Luca Cabrini che segna il definitivo 2-0.